Immagini che riprendono pochi istanti prima dell'omicidio di Aymen Benameur, colpito a morte da Elia Fiorindi. I due ragazzi si affrontano, si strattonano. In questo breve video si vede la vittima tenere in mano un oggetto. Emerge chiaramente quello che in una prima fase non era stato evidenziato nella consulenza del pubblico ministero, e cioè il possesso del coltello da parte della vittima, che in 16 secondi, quanto erano quelli dalla comparsa delle due persone, della vittima e dell'imputato, fino al momento dell'accoltellamento, era tutta una fase che non era stata elaborata, diciamo così, rappresentata al consulente del pubblico ministero, e grazie alle nostre indagini difensive è emersa la visione del coltello in più momenti. In 16 secondi il brutale omicidio. Fiorindi estrae dalla giacca un coltello e colpisce più volte la vittima, che riesce a fare pochi passi e poi si accascia a terra. Secondo la difesa di Elia Fiorindi, Aymen aveva in mano a sua volta un coltello che teneva con la lama verso il basso. Il coltello sembrava tenuto sì con la lama, ma quasi fosse pronto ad essere voltato e utilizzato. Insomma, quella è una posizione che poi quelle saranno considerazioni che faremo alla fine, però non mi pare neanche in senso di minaccia quanto pronto a un'impugnatura decisa all'utilizzo eventualmente sicuro, ecco. In quest'udienza sono stati sentiti i periti, è stato mostrato in aula il video, prima in formato originale, poi ingrandito, per cogliere quel particolare che per la difesa è ormai una verità: Aymen era armato. Diversa la posizione del legale della famiglia, secondo il quale quell'oggetto in mano ad Aymen potrebbe essere una sigaretta elettronica, ipotesi assolutamente respinta dall'avvocato Crea. Verificato l'episodio, non mi pare potesse lasciare intendere che quell'oggetto, che era assolutamente visibile e chiaro nella rappresentazione di una lama, potesse essere anche confuso con molta immaginazione per una sigaretta elettronica. Fiorindi agli arresti domiciliari viene giudicato con rito abbreviato, il che vuol dire con uno sconto di 1/3 della pena. La prossima udienza il 17 maggio, dove sarà Fiorindi a raccontare la sua verità.